Oh Regina, Madre di misericordia, vita dolcezza, speranza nostra, salve, a te ricordiamo di Gesù il figlio di terra, a te sospiriamo, clemente e piacenti in questa valle di lato, forso dunque, Avvocata nostra, rivolgi a noi quegli occhi tuoi misericordiosi e mostraci, dopo questo esilio Gesù, il frutto benedetto del tuo seno, o clemente, o mia, o dolce Vergine Maria. Viva il tuo cuore, la Signora, che vedi giubito, o Signora, che vedi giubito, o Signora. Viva il tuo cuore, la Signora Maria. mia regina non discordar di me quando la strada di questa vita si fa aspre e dura non discordar di me vergine pura nelle amarezze non mi legare le tue materne carezze mia regina quando nell'anima infuria la tempesta se si fa sera se mi circonda la bufera non discordar di me madre del cielo ricoprimi col tuo e cevestiale revo mia regina quando verserò nell'agonia non discordar di me dal paradiso mi vieni a prendere tu col tuo sorriso per ricondurmi in greco al creatore non discordar di me madre di amore mia regina mia regina tutte le grazie l'onipotente in te avuta tu sei la mia fortuna non discordarti me mia regina mia regina mia regina ave o mania piena di grazie il signore con te tu sei benedetta fra le donne benedetto il frutto del tuo seno benedetto il frutto del tuo seno Gesù la mia regina mia regina mia regina mia regina ave o mania piena di grazie il signore con te tu sei benedetta fra le donne benedetto il frutto del tuo seno Gesù la mia regina mia regina mia regina mia regina mia regina gloria al padre al figlio e allo spirito santo benedetto il tuo seno che è il signore e il signore di grazie e il signore san Giovanni paolo ii e il signore benedetto il tuo seno in questo minuto di silenzio ognuno chieda alla Madonna ciò che desidera ma con fede e state certi che la Madonna non deluderà le nostre attese se abbiamo davvero fede ora mentre il coro canterà l'inco alla Madonna ognuno di voi si può avvicinare andando pian piano e potete baciare l'icona miracolosa della Madonna mettendo nel suo cuore tutte le vostre intenzioni i vostri problemi le vostre difficoltà grazie a tutti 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.